Dai Gemini, su! Oh, dai piccola, su! Un po' puoi cercare la cucina, dai, no? Ma l'occhio puoi si apre, dai! Dai, dai! Dai, dai Gemini, su! Dai, dai, dai! Dai, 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 dai! Dai, ca chapa! Di susu, non si m'e che ama la stata? Si, è buata la stata. Di segno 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 di segno. Dai, dai, dai! non si può chiamare il fratello sta scendendo tutta l'acqua dalla bocca dal naso dal naso sta uscendo dai si respira respira si sta respirando ma un veterinario vuoi chiamare chiamate un veterinario respira si si respira chiamalo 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 vero chiamalo la rosa vai vai che ci sei vai mettiamolo dall'ombra dai attaccamone poi ci hai mai già facciamo ora non si è ripreso